tutti, oggi vi mostrerò gli slime che mi piacciono e gli slime che non mi piacciono. Gli slime che mi piacciono sono 1, 2, 3, 4, 5, 6, sono 6 slime che mi piacciono e 5 slime che non mi piacciono, e quindi e 5 perché questo mi piace metà e metà, quindi metto qua. Ok, iniziamo subito. Vi mostro questo che non mi piace molto. Vediamo. Questo è schifosissimo, ragazzi. È schifosissimissimo, guardate. Mi sta bagnando tutto. Ma è arrendevole, oh. Non è neanche pasta squisciosa. Lo volevo far venire passaggi squisci. Però è venuto schifosissimamente schifoso. Quale pesco ora fra i frutti? Pesco. Ah, io stavo cadendo, faccia a terra. Peschio lui. Oh, questo è bellino, però. È uno che non mi piace, ma si è aggiustato un pochino. Vedete? Oh, si stira. Un pochino si stira, dai. È un po' scoppietta. Poco scoppietta. Poi questo che è duro, ve l'ho fatto vedere, è molto squiscioso e puzzolente. Questa è bellina, invece molto bella perché è morbido, è morbido, ha un odore di fiori. Questo, quello che vi ho fatto vedere prima, era puzzolentissimo. Questo poi ve l'ho fatto vedere, questo qua. Sì, questo ve l'ho fatto vedere. Scusate, aspettate un attimo. Ok, fatto. Perché sto cosa non si vuole chiudere. Allora, sì, ho fatta. Ok, questo non lo vedo. Questo che è pure durissimo, molto duro. Aspettate, abbasso un po' la videocamera. Ok. Ce l'ho fatta. Non è vero. Ce l'ho fatta. Non è vero. Non ce l'ho fatta. Avevo voglia di rimetterlo nel suo scatolino. Lo volevo rimettere nel suo scatolino perché quando diventano duri li metto in un bicchiere. E andiamo a questo slime. È freddiccio, oddio. Pure fatti in casa. Questo ce lo da moltissimo tempo. Poi ve ne faccio vedere uno rosso di Gigli. E ora ve lo faccio vedere, è rosso. Gigli slime. Molto bello. Questo è bello. Quello che vi faccio vedere dopo, ve lo faccio vedere ora. Vediamo se si è mantenuto quello di prima. Questo che ora vi faccio vedere. Aspettate che lo apro. Già lo preparo ad aprire. Però comunque molto bello. È molto carino. Sinceramente non è che sia tanto male. Ah, ecco, alla ricerca della scatola. Hashtag alla ricerca della scatola. Allora, no, vi faccio vedere questo qua, che è il Gigli Slime rosso. Ma chi è? Ma perché? No, è rosa, perché è rosa? Non ce l'ho il colorante rosa. Ci sono rimasto un po' male, perché a me il rosa non piace, lo sapete. Vabbè, ora ci metto il colorante rosso e vediamo se si sistema e ritorna rosso. Che cavolo, era uno slime Natale. Mi chiamavo slime Natale.
Jiggly Slime Natale. Non è molto freddo, fatto in casa. Se volete il tutorial ve lo faccio. Ho messo molta acqua per farlo, quindi se volete il tutorial ve lo faccio. Allora, la colla comunque che uso per ora è questa. Prima usavo delle colle scarse, adesso uso questa che c'è scritto speciale per slime. È abbastanza Ghibli, però andiamo con un altro slime. Con un altro slime di quelli che mi piacciono. Vi faccio vedere pesco te. Lui che è molto soffice. Sofficissimo. È bellissimo. Ops. Non è che si è spezzato per sbaglio, l'avevo lasciato. Adesso si è spezzato come... È morbidissimo. Ops, scusate. Vabbè, ce la faccio a fare il video. Poi pesco pesco lui. È blu, azzurro anzi, molto elastico. Però vedete che ho fretta un pochino. Però è bello, dai. Ti do un 70.000. Poi vi mostro questo che è pure azzurro, che doveva essere blu, però io ho messo poco colore. Non volevo che macchiava le mani. Vabbè, perché io ho messo 2 gocce di colorante. Poi vi faccio vedere il colorante che uso io. Fa puzzette. Faceva le puzzette. Prima era più grande. Un pezzettino l'ho unito a un altro per farlo. Questo a questo l'ho unito per farlo più azzurriccio, per fare questo colore molto bello. È morbidissimo, guardate. Vedete? Comunque, switchiamoci, dai che ce la stiamo facendo. Vi mostro l'ultimo slime. Hashtag l'ultimo slime. L'ultimo slime è in questa boccetta. Apriamolo. Ha fatto tutte le bollicine, wow. Fantastico. Questo, se volete il tutorial ve lo faccio, ma è super fantastico. Vediamo. Super bellissimo, è bellissimo. Ditemi di quale volete il tutorial fra i slime e ciò. Sono 11 in tutto. È molto scoppiettante. Perché guardate, è tipo clear, aspettate che lo faccio diventare tipo si allunga, tipo bel suono. Allora, questi erano tutti i miei slime. Ditemi quale vi è piaciuto e per quale volete il tutorial che ve lo faccio. Posso comprare questa colla, tanto mi conservo i soldini tipo 3 euro e queste cose me le conservo a settimana. E quindi posso comprarmi questa colla. Questa colla costa 3 euro. Infatti quando ho saputo che costava 3 euro ho detto mi devo prendere 3 euro a settimana. Comprare 3 euro, vabbè, mi devo prendere 3 euro a settimana. Infatti faccio la raccolta nel bicchiere, così posso comprare la colla e posso prendere la colla e posso anche prendermi l'acido borico se vado a prendere 1 euro da lì. L'acido borico costa 70 centesimi. Comunque, spero che questo video vi sia piaciuto, arriviamo a 5 like e ci vediamo al prossimo video. E non dimenticate di iscrivermi se le domande con hashtag aspettate, con hashtag schifettoso.